Pronto? Vai! Mi raccomando eh! 15, 10, 5, 4, 3, 2, 1, vai! Destra 3, piena, 50, palo, sinistra 3, tieni, chiude! Subito, destra 3, subito, anticipa, sinistra 3, chiude! Subito, destra 3, no, apri! Subito, sinistra 5, 50, sinistra 3, apri, 50, palo, sinistra 4, chiude, 3, subito, destra 4, chiude 3, apri! in destra 5, subito sinistra 5, attenzione, subito sinistra 3, chiude 40, anticipa sinistra 4, piena, 50, sinistra 4, in destra 3, no in destra 4, no, subito anticipa sinistra 3, 40, anticipa sinistra 3, chiude 30, anticipa destra 3, chiude, in sinistra 4, 50, destra 4, in sinistra 3, subito occhio destra 1, falla bene, 50, sinistra 3, subito destra 5, no, in sinistra 1, in destra 4, più 1, 50, rosso anticipa sinistra 3, porta, subito destra 3, apre, subito occhio variante destra, 50, sinistra destra 6, 60, rosso sinistra 4, più 60, occhio sinistra 1, sale subito destra 2, porta, in sinistra 7, in destra 3, sudosso, in sinistra 5, 30, sinistra 5, sale 40, stai sinistra, variante, 50, rosso pieno, 100, secondo bianco, sinistra 2, 50, sinistra 5, tieni in ritarda, destra 1, chiude, chiude, in sinistra 4, piena, 50, dosso dritto, 100, casa, destra 3, tieni, no, 3, tieni, no, subito sinistra 7, subito destra 3, gira, chiude, in variante inversione sinistra, subito sinistra 5, tieni, subito destra 1, anticipa, subito, destra 4, piena, in sinistra 5, lascia e diventa 3, al rail, 50, shigan, stai sinistra, casa, ritarda, occhio dosso, destra 3, apre, piena, occhio dosso, destra 3, apre, piena, 100, blu anticipa, sinistra 2, 100, destra 2, apre, 70, anticipa, sinistra 4, tieni, chiude, 3 allo spigolo, subito, sinistra 2, porta, 60, anticipa, sinistra 3, più porta, apre, 100, destra 1, subito, sinistra 5, piena, 60, ritarda, sinistra 1, 150, muro, sinistra 3, tieni, subito destra 6, in sinistra 6, subito, sinistra 3, apre, subito, sinistra 6, subito, sinistra 3, apre, in sinistra 5, piena, in ritarda poco, destra 3, pieni, subito, sinistra 6, 50, sinistra 5, chiude 3, rosso, chiude 3, 70, ritarda, destra 3, in anticipa, sinistra 4, e anticipa, destra 3, apre, in ritarda, sinistra 3, corta, chiude, subito, destra 4, tieni, in anticipa, sinistra 3, corta, chiude, in destra 1, apre, no, 50, bianco, anticipa, destra 3, corta, chiude, subito, sinistra 3, subito, destra 3, chiude, 50, anticipa, sinistra 2, in destra 4, lascia, in destra 3, no, in sinistra 2, apre, corta, in sinistra 4, tieni, in anticipa, destra 4, tieni, subito, sinistra 5, lascia, diventa 4, gira, tieni, subito, destra 5, diventa 3, chiude, chiude, in sinistra 4, chiude, subito, destra 3, corta, in sinistra 3, corta, subito, destra 5, piena, 100, bianco, anticipa, destra 3, corta, subito, sinistra 4, tieni, specchio, anticipa, occhio, destra 2, chiude, in sinistra 3, gira, apre, subito, destra 7, in sinistra 6, lascia, in bianco, sinistra 3, 50, rosso, sinistra 3, corta, 70, bianco, anticipa, destra 3, apre, 150, bianco, attenzione, anticipa, sinistra 2, corta, subito, destra 3, apre, 150, bianco, sinistra 4, tieni, subito, destra 3, più, tieni, Finito!